ultimo attaccante rimasto in vita difensori eliminati missione fallita nob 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 1 vs 1 nob 1 vs 1 man nob individuato disattivatilo nob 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 top tonto, tonto, che eres tonto che eres muu tonto che eres muu tonto tonto, che eres muu tonto tonto, che eres muu tonto si, che si aprende a hablar, chaval primero, aprende a hablar y segundo, sapea lo que es el respeto si è un normal si è un normal, che eres tonto eres tonto pero es muu tonto uno versus uno si, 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 che aprendas aprende come il cupetti sui y aprende lo que es el respeto tonto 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 che eres muu tonto che si, che si tonto che eres muu tonto che, si, si, si che eres muu tonto a me le cose che mi dici non mi duele a ti si, per questo mi rio in tua cara tonto, che ero molto tonto e encima di tonto male non gioi a la play e che non se ti fa bene tonto tonto, che ero molto tonto con lo extranjero io di io mi rio che ero molto tonto che sei un noob, si e che mi ha fatto la partida e tutti morti, che tonto ah si? vale, tonto, vale meglio che te escondas in la prossima partida eh, tonto eh, la pierna, la pierna ahi, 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 ahi muy buena, muy buena muy buena mirolo, mirolo, mirolo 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 ole lo che si ha fatto il hombre mirolo si mi piace ahi, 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 coloca ahi, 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 ahi Grazie.